Esiste un progetto sul web chiamato Strange Sounds, che sta cercando di raccogliere i suoni più strani mai registrati sulla Terra. Il progetto si concentra sui suoni provenienti dallo spazio, dagli abissi marini, dall'atmosfera terrestre e persino da sottoterra. Tra i suoni raccolti sono presenti alcuni molto famosi, come il segnale wow, captato da uno scienziato del SETI il 15 agosto 1977, e il bloop registrato con un idrofono nell'Oceano Pacifico nel 1997 dalla US National Oceanic and Atmospheric Administration. Ci sono anche alcuni suoni meno noti, ma che sono incredibili e la cui fonte non è mai stata individuata. Uno di questi, che sto per descrivere, è forse il più spaventoso di tutti. Ma partiamo dalla storia. A partire dal mese di maggio 1970, un gruppo di scienziati sovietici ha intrapreso un progetto ambizioso per studiare la geochimica e la geofisica dello strato più profondo della crosta terrestre. Per realizzare questo progetto, hanno scelto un luogo scarsamente abitato in modo da non danneggiare le persone con il rumore delle perforazioni e per poterle proteggere in caso di possibili esplosioni di gas o di materiali pericolosi. La penisola di Kola era ideale per questo scopo, poiché si trova al confine tra il mare di Barents e il Mar Bianco, dove gli insediamenti sono quasi inesistenti. Il sito di scavo si trova a una certa distanza dalla cittadina di Zapoljarnyj, che gli scienziati potevano utilizzare come punto di riferimento in caso di emergenze. Il progetto prevedeva una serie di perforazioni che raggiunsero una profondità massima di 12.262 metri nel 1989, stabilendo un record mondiale che ha resistito fino al 2008. L'obiettivo, proposto nel 1962, non era certo quello di raggiungere il centro della Terra, obiettivo impossibile, ma almeno di avvicinarsi il più possibile fino alla zona intermedia di discontinuità chiamata MOO o discontinuità Morovij. Questa è la prima discontinuità che separa la crosta terrestre dal mantello superiore o litosferico, situato a 15.000 metri di profondità. Il Kola Super Deep Boreole, situato in una zona selvaggia chiamata Valle dei Lupi, ha iniziato il suo lavoro il 24 maggio 1970. La perforazione più profonda, denominata SG-3, è stata completata nel 1989, raggiungendo i 12.262 metri di profondità. In realtà, non è stata completata ma il progetto è stato terminato. Ma perché sono stati fermati anticipatamente i lavori? A quanto pare, ci sono stati alcuni seri imprevisti che hanno reso necessaria la chiusura del buco. Secondo la versione scientifica, il team è stato costretto ad interrompere i lavori perché la temperatura che hanno incontrato era molto più alta del previsto, 180 gradi centigradi invece di 100 gradi centigradi attesi. Si è calcolato che presto la trivella si sarebbe trovata a operare a una temperatura proibitiva di 300 gradi centigradi, troppo alta per gli strumenti utilizzati. Un'altra spiegazione è circolata in tutto il mondo, ma è stata prontamente smentita dai rappresentanti della compagnia, che hanno affermato che il dottor Azakov, il geologo capo del progetto, si era ammalato ed aveva avuto delle allucinazioni. Dopo la chiusura del sito, il dottor Azakov è stato messo a tacere e le sue tracce si sono perse pochi mesi dopo. Quello che ha affermato di aver scoperto, documentato con registrazioni audio, farebbe venire i brividi anche alle persone più impassibili. Nell'unica intervista che è riuscito a concedere, il dottor Azakov ha raccontato una versione completamente diversa. Ha detto che quando la trivella ha raggiunto una profondità di 12.250 metri ha iniziato a girare a vuoto e in modo incontrollato, come se avesse raggiunto un grande vuoto all'interno della Terra. Il team ha continuato a perforare fino a 12.262 metri e ha calato alcuni strumenti di rilevamento utilizzando un dispositivo a celle raffreddate ad acqua. Tuttavia, questi strumenti si sono staccati e persi per sempre dopo aver rilevato una temperatura di circa 1100 gradi centigradi. A questo punto, è stata decisa l'installazione di un microfono ultrasensibile per ascoltare i suoni provenienti dalle profondità più estreme della Terra. Ciò che ha udito e registrato il team di ricerca è stato terrificante, grida tremende e inquietanti, come se provenissero da una folla umana disperata e tormentata. Secondo il dottor Azakov, la perforazione record si sarebbe fermata dopo aver terrorizzato tutti coloro che avevano partecipato al progetto, quindi il gruppo ha sigillato il foro e ha recuperato tutta la strumentazione per lasciare il sito.
La prima versione di questi eventi è stata riportata da un giornale finlandese e dal Trinity Broadcasting Network, una televisione evangelica inglese, nel 1989. Da allora, la storia ha fatto il giro del mondo, soprattutto su internet, dove è possibile ascoltare alcuni secondi di queste grida di dolore che si dice provengano dall'inferno situato nelle profondità della terra. Si tratta di una registrazione inquietante, soprattutto se si considera l'idea tradizionale dell'inferno. È circolato il rumor che i russi avessero raggiunto e registrato l'inferno nel senso più letterale del termine, ma le smentite non sono mancate. Alcuni scienziati hanno cercato di smascherare l'inganno di questa registrazione, come il professore norvegese Eige Rendalen, che inizialmente era disgustato dalla diffusione del video da parte del TBN, ma alla fine ha acquisito più convinzione nella sua autenticità. Dal 1991, nella Valle dei Lupi sulla penisola di Kola, c'è stata una diminuzione drastica della popolazione e ora vivono solo pochi scienziati che sorvegliano il buco più profondo del mondo.